A mia madre, il Giuliano Augusto, alla fine uscerò il pianto di mia madre, il rumo a forato l'avvento di una nuova letterina, parò per il silenzio della notte, nascondi la pianta sotto i cittadini, per non aspettare, fingere che se per l'antora sarebbe stato più facile, ma subito mi ha salto, dove vanno a sapere, con un buco lei a rinforzare ancora, non è testimoniale, un dai, incontrata in tribunale, il dolore, una città martorriata da nivoltita dei tuoi denti, ma per quanto io parlo a rinforzare la vostra, signori della corte, sono il pianto di mia madre, in quella sera di inverno, avrei dovuto farvi ascoltare.